bella raga bentornati allora siamo qui per cazzeggiare cosa c'è di meglio per cazzeggiare se non rubare se non rubare una bel camioncino pieno di soldi tutto mio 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 soldi miei soldi sono miei il treno mi coprirà le tracce soldi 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 i soldi per me troppo! furbi però via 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 soldi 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 tutto finito cazzo un jaguar ah no voglio dire puma ormai so cosa sono allora vediamo cerchiamoci un posticino tranquillo dunque come lo apro forse con fucile a pompa riuscirò ad aprirlo non si apre l'ho rubato per niente non si apre contiene palanche ragazzi contiene tante belle palanche ma se non riesco ad aprire se non riesco ad aprire le porte blindate ci dovrebbe essere un ammunition qui vicino ho visto che c'era un ammunition qui vicino vediamo se riesco a comprare le bomba adesive ho staccato ha un po' sole armi prima che questo si incazzo allora abbiamo avete anzi bomba adesiva e tu cazzo ah ecco qua bomba adesiva 400 ok o questo dovrei riuscire ad aprire la porta blindata che succede il flezziotto stava sparando a qualcuno come on what non parte sto cazzo di cosa adesso nooo non ci credo sono proprio curioso alla fine di vedere che cazzo esce dopo tutta sta fatica questo è il primo furgone blindato che prendo mica polizia ho appurato che in sto gioco tutte le macchine salgono ovunque voilà allora vediamo un po' se ho trovato un posticino tranquillo questo dovrebbe essere un posto abbastanza tranquillo per per far scoppiare sto cazzo di coso mi preoccupa un po' il puma a dire il vero ma non dovrei avere problemi ma cazzo che funzionava mo così ok non ricordo qual'è il tasto per farlo scoppiare dovrebbe essere questo no quale cazzo è il tasto per farlo scoppiare porca miseria eh oh ok l'ho trovato il tasto oh che cosa niente e può pure una stella tacci vostri che inculatura va tutta sta fatica e neanche parte minchia ragazzi ricordatemi di non fregare più sti cosi oh cazzo via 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 No, le motociclette no, meno male che ho un furgone blindato, ha ha, è un furgone blindato, ma questo non lo butterebbe mai giù. Ehi, tu mi ha avuto! Hey, you hit me! Cazzo, sto coso non cammina più, ragazzi, ho un po' piano Fuck this crap, c'ha ragione, sto coso non cammina Oh, no, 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 no Oddio, cazzo credevo che salivo ovunque mi sto sbaglio dai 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 no no tutta una cazzata tutta una cazzata non salo ovunque ciao puma sono nella merda sono nella merda ehi magari qua non mi vedono figurati se non mi vedono ok l'avete voluto voi volete ingaggiarmi non è un problema ma vaffanculo va porca miseria non sono durato neanche uno mi ha ammazzato porca vacca non è giusto neanche uno sti sbirri sono cittano cazzo sti sbirri cittano no dove va michael altri 5 mila dollari è andata puttana e puttana no no non è successo niente mi fotto sto jeep e con un funghiolo l'ho stesa quella lì che succede amico oh che c'è problemi no c'è problemi pezzo di merda to voglio di massacrare anche sti due cazzo ma tiè po come godo con un maiale quando colpisco ancora vivo sei po po non più po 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 o po po pezzo di merda inizio ho pensato che voi li curastee oh malati no che li picchiaste m f fa cazzo Mi beccherete MAI! A meno che non vengono a piedi! Vaffanculo! Che cazzo fai? Facchio! Oddio LOL! Oh oh! Si va in spiaggia raga! C'è giusto una moto... Aia! Una moto merda che mi cerca! Non mi cerca più! Come mi diverto a cazzeggiare! Ma va che roba! Però è divertente comunque va! Uè amica! Che godore! Ti fai un bel clock knockout! Uè! Cazzo scappi! Oh è buono! Così si fanno soldi! Oh oh! Sono ricercato! Sono ricercato dalla polizia! Ia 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 Oh! no mettiti il casco così non ti riconoscono che cazzo è qualcosa quando è bestia zio dobbia cazzo di merda no cazzo vai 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 arrivare arrivano gli esperti non mi fermerò mai what the hell quanto mi diverto a cazzeggiare oh però c'è poca gente cioè io voglio menare fendenti cioè mi sto divertendo come un matto ok adesso mi trovo in una situazione di merda cercate qualcuno non mi prenderete mai vivo oh andi qua non di qua, non di qua ecco Leo, ecco Leo stu cazzo oh quello è cappottato lol dai voglio menare due pugni cazzo mi devo accontentare di mettere sotto la gente non è giusto queste spiagge sono vuote cazzo, dove stanno i turisti? ippii oh ma sta moto tutta che si lamenta mi sai che un pochino l'ho scassata cazzo, ci è mancato poco uè amico attezza di merda ti è ancora non muori avvangolo guarda come godo guarda come godo oh ti ha fatto joking? eh non mi prenderete mai non mi prenderete mai mi sto a divertire come un matto cazzo l'avessi capito prima che la polizia è stupida get the fuck out of the way get the fuck out of the way cazzo mi sa che è meglio che me ne vado ah no è un'ambulanza pensavo fosse la polizia iya iya o com'è bella la polizia iya iya o mi fiammo un attimo vaffanculo vaffanculo ci sto solo a perdere tempo no non ne becco neanche uno ok andiamo via ho fatto una figura di merda non ne ho beccato neanche uno vada a quello un cazzo vai sprigati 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 fangulo non mi beccherete mai minchia quanto è bello puttana neva non ne becco neanche uno quando se ve vaffanculo vaffanculo ah cagava puttana neva stagione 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 ok aspettato un attimino momento riesco ok gli avevo preso che scattava un po' sistemato wow fuck è caduto dalla moto è caduto dalla moto è caduto l'hanno investito fuck off wow c'è una lettera bella vedi che culo vi ho avuto quello è già salito in macchina fuck you wow a che fall over ehi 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 faccio una rapina tempo record Dammi i soldi, dammi i soldi, vaffanculo, non mi dai i soldi io ti ammazzo, veloce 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 veloce, veloce veloce, no, puttana Eva, lo sapevo che la rapina portò sfighe, oh, ma quant'è che già ho registrato sto video, ah, ma già già, un po' che registro, urca boia, ok,